giorno per giorno. Nessuno, mamma, ha mai sofferto tanto. E il volto già scomparso, ma gli occhi ancora vivi, dal guanciale volgeva alla finestra e riempivano passeri la stanza verso le briciole dal babbo sparse per distrarre il suo bimbo. Ora potrò baciare solo in sogno. Le fiduciose mani, e discorro, lavoro, sono appena mutato, temo, fumo, come si può ch'io regga a tanta notte. Mi porteranno gli anni chissà quali altri orrori, ma ti sentivo accanto, ma avresti consolato. Mai, non saprete mai come mi illumina l'ombra che mi si pone a lato, timida quando non spero più. Ora dov'è? Dov'è l'ingenua voce che in corsa risuonando per le stanze sollevava dai cruci un uomo stanco? La terra l'ha disfatta, la protegge un passato di favola. Ogni altra voce è un eco che si spegne, ora che una mi chiama dalle vette immortali. In cielo cerco il tuo felice volto, ed i miei occhi in me null'altro vedano quando anch'essi vorrà chiudere il Dio. E tamo, tamo, ed è continuo schianto. Inferocita terra, immane in mare, mi separa dal luogo della tomba dove ora si disperde il martoriato corpo. Non conta. Ascolto sempre più distinta quella voce d'anima che non seppi difendere qua giù. Mi isola, sempre più festosa e amica, di minuto in minuto, nel suo segreto semplice. Sono tornato ai colli, ai pini amati, e del ritmo dell'aria il patrio accento, che non riudrò con te, mi spezza ad ogni soffio. Passa la rondine e con essa estate, e anch'io, mi dico, passerò. Ma resti dell'amore che mi strazia, non solo segno un breve appannamento, se dall'inferno arrivo a qualche quiete. Sotto la scura il disilluso ramo, cadendo si lamenta appena, meno che non la foglia al tocco della brezza. E fu la furia che abbatté la tenera forma, e la premurosa carità d'una voce mi consuma. Non più furori reca a me l'estate, né primavera i suoi presentimenti. Puoi declinare autunno, con le tue stolte glorie, per uno spoglio desiderio inverno distende la stagione più clemente. Già men nelle ossa scesa l'autunnale secchezza, ma protratto dalle ombre sopravviene infinito un demente fulgore la tortura segreta del crepuscolo inabissato. Rievocherò senza rimorso sempre un'incantevole agonia dei sensi? Ascolta, cieco, un'anima è partita dal comune castigo ancora illesa. Mi abbatterà meno di non più udire i gridi vivi della sua purezza che di sentire quasi estinto in me il fremito pauroso della colpa? Agli abbagli che squillano dai vetri squadra un riflesso alla tovaglia l'ombra. Tornano all'ustro labile d'un orcio, gonfie e ortensie dall'aiuola, un rondone ebbro, il grattacielo in vampe delle nuvole, sull'albero saltelli d'un bimbetto. Inesauribile fragore di onde si dà che giunga allora nella stanza e alla fermezza inquieta d'una linea azzurra Ogni parete si dilegua, fa dolce, forse qui vicino passi dicendo, questo sole e tanto spazio ti calmino. Nel puro vento udire puoi il tempo camminare e la mia voce. Ho in me raccolto a poco a poco e chiuso lo slancio muto della tua speranza. Sono per te l'aurora. E intatto giorno. I fiumi, cotici, il 16 agosto 1916. Mi tengo a quest'albero mutilato, abbandonato in questa dolina che ha il languore di un circo prima o dopo lo spettacolo e guardo il passaggio quieto delle nuvole sulla luna. Stamani mi sono disteso in un'urna d'acqua e come una reliquia ho riposato. L'isonzo scorrendo mi levigava come un suo sasso. Ho tirato su le mie quattr'ossa e me ne sono andato come un acrobata sull'acqua. Mi sono accoccolato vicino ai miei panni sudici di guerra e come un beduino mi sono chinato a ricevere il sole. Questo è Lisonzo e qui meglio mi sono riconosciuto, una docile fibra dell'universo. Il mio supplizio è quando non mi credo in armonia, ma quelle occulte mani che mi intridono mi regalano la rara felicità. Ho ripassato le epoche della mia vita. Questi sono i miei fiumi. Questo è il cerchio al quale hanno attinto duemila anni forse di gente mia campagnola e mio padre e mia madre. Questo è il Nilo che mi ha visto nascere e crescere e ardere d'inconsapevolezza nelle estese pianure. Questa è la Senna e in quel suo torbido mi sono rimescolato e mi sono conosciuto. Questi sono i miei fiumi, Contati nell'isonso. Questa è la mia nostalgia, che in ognuno mi traspare ora che notte, che la mia vita mi pare una corolla di tenebre. In memoria, Lokwitha, il 30 settembre 1916. Si chiamava Mohammed Sheab discendente di Emiri e di Nomadi, suicida perché non aveva più patria. Amò la Francia e mutò nome. Fu Marcel, ma non era francese e non sapeva più vivere nella tenda dei suoi, dove si ascolta la cantilena del Corano costando un caffè. E non sapeva sciogliere il canto del suo abbandono. L'ho accompagnato insieme alla padrona dell'albergo dove abitavamo a Parigi, dal numero 5 della rue des Carmes, appassito vicolo in discesa. Riposa nel camposanto di Vry, sobborgo che pare sempre in una giornata di una decomposta fiera. E forse io solo so ancora che vissa. La madre, 1930. E il cuore, quando d'un ultimo battito avrà fatto cadere il muro d'ombra per condurmi madre sino al Signore, come una volta mi darai la mano. In ginocchio, decisa, sarai una statua davanti all'Eterno, come già ti vedeva quando eri ancora in vita. Alzerai tremante le vecchie braccia come quando ospirasti dicendo, mio Dio, eccomi. E solo quando m'avrà perdonato ti verrà desiderio di guardarmi. Ricorderai d'avermi atteso tanto e avrai negli occhi un rapido sospiro. Levante. La linea vaporosa muore al lontano cerchio del cielo. Picchi di tacchi, picchi di mani, e il clarino ghirigori striduli, e il mare è cenerino. Trema dolce, inquieto, come un piccione. A poppa emigranti soriani ballano, a proa un giovane è solo. Di sabato sera a quest'ora, ebrei laggiù portano via i loro morti. Nell'imbuto di chiocciola, tentennamenti di vicoli, di lumi. Confusa acqua, come il chiasso di poppa che odo, dentro l'ombra del sonno. Lucca, A casa mia, in Egitto, dopo cena, Recitato il rosario, mia madre ci parlava di questi posti. La mia infanzia ne fu tutta meravigliata. La città ha un traffico timorato e fanatico. In queste mura non ci si stacca di passaggio. Qui la meta è partire. Mi sono seduto al fresco sulla porta dell'osteria, con della gente che mi parla di California come d'un suo potere. Mi scopro con terrore nei connotati di queste persone. Ora lo sento scorrere caldo nelle mie vene il sangue dei miei morti. Ho preso anch'io una zappa. Nelle cosce fumanti della terra mi scopro a ridere. Addio desideri, nostalgie. So di passato e d'avvenire quanto un uomo può saperne. Conosco ormai il mio destino e la mia origine. Non mi rimane più nulla da profanare, nulla da sognare. Ho goduto di tutto e sofferto. Non mi rimane che rassegnarmi a morire. Alleverò dunque tranquillamente una prole. Quando un appetito maligno mi spingeva negli amori mortali, lo davo la vita. Ora che considero anch'io l'amore come una garanzia della specie, ho in vista la morte. Mio fiume anche tu. Mio fiume anche tu, tevere fatale. Ora che notte già turbata scorre, Ora che persistente e come astento e rotto dalla pietra un gemito d'agnelli si propaga, smarrito per le strade esterrefatte. Che di male l'attesa senza requie, il peggiore dei mali, che l'attesa di male imprevedibile intralcia animo e passi, che singhiozzi infiniti a lungo rantoli agghiacciano le case tane e incerte. Ora che scorre notte già straziata, che ogni attimo spariscono di schianto o temono l'offesa tanti segni giunti quasi divine forme a splendere per ascensione di millenni umani, ora che già sconvolta scorre notte e quanto un uomo può patire imparo, ora, ora, mentre schiavo il mondo d'abissale pena soffoca ora che insopportabile il tormento si sfrena tra i fratelli in ira a morte, ora che osano dire le mie blasfeme labbra Cristo, pensoso palpito, perché la tua bontà s'è tanto allontanata? Ora che pecorelle con gli agnelli si sbandano stupite e per le strade che già furono urbane si desolano, Ora che prova un popolo dopo gli strappi dell'emigrazione, la stolta iniquità delle deportazioni, ora che nelle fosse, con fantasia ritorta e mani spudorate dalle fattezze umane l'uomo lacera l'immagine divina e pietà in grido si contrae di pietra, ora che l'innocenza reclama almeno un eco e geme anche nel cuore più indurito Ora che sono vani gli alti gridi, vedo ora chiaro, nella notte triste. Vedo ora nella notte triste, imparo, so che l'inferno s'apre sulla terra, su misura di quanto l'uomo si sottrae folle alla purezza della tua passione. Fa piaga nel tuo cuore la somma del dolore che va spargendo sulla terra l'uomo. Il tuo cuore è la sede appassionata dell'amore non vano. Cristo, pensoso palpito, astro incarnato nell'umane tenebre, fratello che ti immoli perennemente per riedificare umanamente l'uomo, santo, santo che soffri, maestro e fratello e Dio che ci sai deboli, santo. Santo che soffri per liberare dalla morte i morti e sorreggere noi infelici vivi, d'un pianto solo mio non piango più. Ecco, ti chiamo, santo, santo, santo che soffri.